Il falchetto predatore Mangia i polli Solo un momento, ok? Qualcosa io ho per la tua fame Tante cose puoi mangiare Cibo cinese in fondo al viale Taco di pesce, eh ti piace? Dolce al miele figliolo, eh? Gustoso, delizioso Dai pollo salta mi bocca Vorresti un hot dog Con mostarda volontà No, io voglio un pollo Davvero, sei il mio dolce al miele Anziché pollo, maiale E lasciale posate I fagioli di mia nonna Sono buoni, nutrienti Cremosi, dolci e fumanti Vorrai mangiarne tanti, tanti Il falchetto piacciono i fagioli Il falchetto mangerà i fagioli Sapevo che avresti cambiato idea Sai che cosa sta bene con i fagioli? Il polla Oh oh Vieni qui, polla Sta bene il pollo con i fagioli Fagioli e il pollo Ma che buoni che sono Fagioli e il pollo con i fagioli Grazie.